assoluto della 25esima Lussambucina, Domenico Cupeda. Terzo assoluto Domenico Cupeda. Partecipa direttamente al posizionamento dei trofei e delle motivi di sfumante che tra poco saranno oggetto dei festeggiamenti dei piloti. Eccoli qua. Perfetto, passiamo adesso alla seconda. Un altro Domenico Scola, già vincitore in questa Lussambucina, ritornato alle gare quest'anno al volante di una SC5000 e vincitore incontrastato della 25esima Lussambucina, alla sua prima partecipazione Simone Paccioli. Il nuovo campione Simone Paccioli che aggiunge a sua palmaresa questa strepitosa vittoria, quello che sta lanciando la coppa del vincitore assoluto, il trofeo Silvio Molinaro, lo consegna alla famiglia Molinaro, unitamente alla scuderia Federelli, l'organizzatrice della ultima mattina qui per la sua prima edizione. È evidente l'emozione sul volto di Demi e sul volto di Eugenio, con il trofeo intitolato all'identificato, al mai dimenticato Silvio Molinaro. Simone, alza quel trofeo, alza il trofeo Silvio Molinaro. Ecco l'icona di questa grande gara, l'icona di questa gara, fatta di passione. Ed ecco il trofeo Silvio Molinaro, vinto da Simone Paccioli, che certifica anche il memoriale vincitore, da sempre abbinato alla gara, e pregherei, signor vincitore, insieme dopo di dall'altro lato, intanto guardate qua, eccolo Eugenio Molinaro. Un momento importante per noi tutti, un grande applauso a Silvio. Della 25esima Lussambucina. Ora continuiamo con le classi e i gruppi che avevamo sospeso. Ok, c'è stato. E due, SS 3000 primo, Domenico Cupeda. Allora, prima di rispondere